Cammini, a me somigliante, gli occhi puntando in basso, io li ho abbassati anche, passante, fermati, leggi, di renuncoli e di papà avericolto un mazzetto che io mi chiamavo Marina nei quanti anni avevo. Non credere che qui sia una tomba che io ti apparirò minacciando, a me stessa troppo piaceva ridere quando non si può e il sangue fluiva alla pelle e i miei riccioli si arrotolavano, anch'io esistevo, passante, passante, fermati, strappa uno stelo selvatico per te e una bacca subito dopo. Niente più grosso e più dolce d'una fragola di cimitero. Solo non stare così tetro, la testa china sul petto. Con leggerezza pensami, con leggerezza dimenticami, come ti investe il raggio di sole, sei tutto un polverio dorato, e che almeno però non ti turbi la mia voce di sottoterra. Benvenuti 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 numerical Benvenuti Chiamato Earn